signorina ehi ma questa qua è quella della DLC 400 giorni è quella della DLC è quella della DLC dei contenuti aggiuntivi acquistabili 400 giorni della prima serie ho un piccolo ragazzo come tu come sei? come sei? sono 11 è troppo povera Bonnie è stato bruttissimo quando hanno chiamato Clementine tutte e due no io mi sono seduto accanto a mio nuovo amico perchè anche lui è un grazie non ti amare non ti amare non ti amare è una cosa migliora di fare La cosa è mille di affare. Sì, se c'è qualcosa che succede, voglio sapere. No, solo tornare a casa, Nick. Oh, Jesus. Oh, God. God damn it. Hey, Nick, shut the fuck up. I can't, man. I can't. Do not fucking blow it. Blow it! It's over. I have to tell him, Luke. What? No, you can't. Hey, Nick, you cannot do that. Are you fucking nuts? I got it. I can't live with that on me. Okay, I hear you, but fuck. No, dobbiamo dire. Mi dispiace andare contro il nostro amico, però. Le dobbiamo dire. Nick, I'm warning you. This is fucking suicide. I'll live with it. Jesus Christ. Jesus. I can't handle this. Look, Clem, just... Go do that thing, all right? Dai, quello è, okay? No, oddio, che è successo. Che casino, ma ragazzi. Hmm, qualcuno ha aperto il suo zaino. It's gone. È vuoto. È colpugnale. Oh, mio Dio. Ha trovato il pugnale del suo amico? Merda, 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 merda. Merda, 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 merda. Nick, heard him talking earlier, something about shooting a man. Cosa faccio? Cosa faccio? I could see it on his face. Wasn't sure then. But now... We didn't do anything. Where'd you get the knife then? We found it in the shack. Okay, li ho mentito, li abbiamo mentito. Where'd you get the knife? Do where'd you get the knife? Is Nick a good man? Or is he just like everyone else? He is. He's a good guy, Walter. He was always going out alone. I told him something like this would happen, but he wouldn't listen. No, Matt always knew best. Nickle non deve morire ok? No, va via, no, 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 non fare nulla. Clementine, salvalo. Do you know what you've done to me? Do you have any idea? I didn't mean to. I'm so sorry, I'm so sorry Walter. Kenny, Kenny, vienesci ad aiutarti. Solo Kenny può aiutarci ora. Ok. He's actually ready to go. Walt, what's going on? That's what's going on. The storm's got it spinning out of control. That sounds gonna draw walkers. We gotta shut it down now. Nick, help me. Carry the guns. Guns? That thing's a damn dinner bell! Prendi la pistola, Clem. Prendi, prendi la pistola. Ok, l'ha presa. Nick è un grande. Hang on, what the hell was that? Damn it! The transformer must have gone. Gotta check it. I could use a hand. I'm going to do it with this. I'm going to. No, it's too dangerous. Rest of you, get this thing shut down. Probably the brand can only be in the car. No. It's too dangerous. Poi se non sa cosa fare, io posso farlo Ok, facciamo luce Ok, ho spinto il trasformatore Ok, ho spinto il trasformatore Eh, il rumore ha tirato qualche personcino di troppo Non abbiamo tante punizioni Sono dietro il muro Ok, ho spinto il trasformatore Ok, ho spinto il trasformatore